Un'opera teatrale in tre atti che si interroga sul rapporto tra sogno e realtà. La vita è un sogno e in scena, fino a domani al Teatro Brancati di Catania, a firmare la regia Giuseppe Di Pasquale. Sul palco un cast d'eccezione, Mariano Rigillo, Angelo Tosto, Ruben Rigillo, Silvia Siravo, Filippo Brezza Ventre, Alessandro D'Ambrosi, Valerio Santi e Federica Gurrieri. La pièce, tratta dall'opera di Pedro Calderon della Barca, racconta le vicende del re astrologo Basilio, che alla nascita di suo figlio Sigismondo legge negli astri che questo sarebbe stato un terribile tiranno. Basilio decide allora di rinchiuderlo in una torre sperduta tra le montagne e di farlo crescere e istruirlo alle arti da Clotaldo, ministro del re. Passano gli anni e il re Basilio è ormai vecchio e deve decidere la sua successione. Prova così a capire se l'uomo può prevalere sulla profezia delle stelle. Una commedia dove l'illusione la fa da padrona e che, come scrive Di Pasquale nelle note di regia, rivela come i personaggi stessi si illudano di amare e di odiare, senza mai realmente trovare la radice del sentimento. Una lettura che si continua a interrogare oggi su cosa significhi porre l'attenzione dal punto di vista naturalmente dell'uomo tra la coscienza di esistere e l'illusione di esistere. È un tema che sembra anche filosoficamente impegnativo, ma in realtà poi lo vediamo nella quotidianità di tutti i giorni, cioè quello che sembra un assunto molto impegnativo, molto importante, in realtà poi noi nella nostra vita quotidiana, da quando andiamo a comprare il pane, a quando diciamo così ci divertiamo anche per i nostri teneri sollazzi, in realtà abbiamo sempre questa duplice dicotomia del non sapere fino in fondo se è un'illusione quella che stiamo vivendo oppure è una vera e propria realtà.